Ok Dietro capannone Uno due Presto ragazzi Sono ancora dietro dalla porta Eccolo la uno Sta scendendo Uno due Cittone Mamma mia come mi ha ucciso Citta ragazzi Alla grande Non era neanche ucciso ero morto E' uscito Pum morto No no citta citta Sono due Ma citta Citta di brutto You room muskin